nord del Piave, nella zona di Farra di Soligo, Moriago e Sernaglia, c'è una società emergente in ambito esclusivamente maschile. Parliamo della Piave Volley. La nostra società è composta da circa 114 atleti in palestra. La nostra attività inizia innanzitutto dalle scuole, dove già da tempo noi promuoviamo un programma che si chiama Gioca Volley e lo facciamo in tutte le scuole del quartiere del Piave. Poi partecipiamo a tutti i campionati giovanili, cominciamo con il mini volley, l'Under 12, l'Under 13, l'Under 14, l'Under 16 e l'Under 18. La Piave Volley schiera in Serie D la prima squadra, con un'età media attorno ai 18 anni. L'obiettivo che la società ha per questa squadra e che quindi come allenatore io ho accettato è quello di far crescere i giovani, e soprattutto da un punto di vista tecnico e soprattutto anche da un punto di vista della maturità, saper affrontare i problemi non solo dal punto di vista tecnico ma anche decisionale, saper stare con i propri compagni e quindi di crescere insieme per affrontare anche le difficoltà della propria vita. Crescita tecnica prima di tutto ed obiettivo salvezza. L'obiettivo della società innanzitutto è la salvezza, però visto l'andamento della squadra si potrebbe pensare anche a puntare a una promozione. L'inizio è stato buono, adesso vediamo come prosegue la stagione e decideremo col tempo. In realtà la Piave, in Serie D, viaggia a livelli medio-alti in classifica, a pochi punti dalla zona promozione. Sicuramente farebbe piacere, se non quest'anno, anche magari il prossimo, una promozione in una categoria magari superiore, sarebbe molto, molto bello, insomma, per tutti, anche i miei compagni. Se non sarà promozione in Serie C quest'anno, c'è da scommettere che l'appuntamento con la categoria superiore sarà rimandato alla prossima stagione. Sono giovani, quindi possono solo migliorare. I ragazzi si impegnano molto, ci credono molto a quello che fanno e quindi presumo che riusciranno anche a fare il salto di categoria fra un anno sicuramente. I giovani della Piave hanno le idee ben chiare, vorrebbero spiccare il volo, ma le avversarie più esperte costituiscono un ostacolo non facile da superare. Noi abbiamo fatto una gran preparazione all'inizio, perciò siamo partiti bene da quel punto di vista là. Le squadre vecchiotte di solito se la giocano verso la fine con l'esperienza, perciò è tutto da vedere. Se la Piave cresce con i giovani è perché inizia ad allenarli già dal mini volley. Lavoriamo a Moriago, Sernaglia, Pieve e a Farra di Soligo, in tutti e quattro i comuni e abbiamo 35-40 bambini in palestra. A confermare tutto ciò è l'allenatore della prima squadra, che in Serie D si trova degli atleti tecnicamente già formati. Tecnicamente sono già preparati, in questa società si lavora molto dal punto di vista giovanile, già dal mini volley, dai primi anni della scuola media si cerca di impostarli in un certo modo e quindi arrivano in Serie D con un bagaglio tecnico molto positivo. E la notizia particolare è che la Piave Volley non espande molto nel territorio il proprio raggio d'azione, ma riesce a portare in palestra un elevato numero di atleti dai paesi di riferimento. Sono tutti di questi tre paesi qua, Pieve di Soligo, Sernaglia e Col San Martino, sono tutti di casa nostra. E tutti cresciuti nel vivaio e che la società ci tiene molto a questo, è una caratteristica di questa società, di non chiamare gente da fuori ma far crescere tutti i giocatori del proprio vivaio.